Musica Non c'è musica? Why not? Non musica Non si sa la musica Brava! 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 Applausi Temmo che lo sappia Lo sa, lo sa Sembra che non lo sa ma lo sa Cazzo se lo sa Non lo sapesse? Non lo sa Alludito Alludito? Alludito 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 Applausi Grazie a tutti. Grazie a tutti.